Eccoci qua, cari telespettatori, nello spazio consueto con il supporto di Federconsumatori, quindi Giovanna Capuzzo, presidente regionale, ben arrivata qui con noi. Grazie. Spazio consueto però per i pensionati dello SPCGL. In realtà con la presidente più volte abbiamo affrontato le diverse tematiche. Noi parleremo rivolte senza dubbio ai pensionati, ma io direi rivolti a tutti, perché sono questioni molto importanti, molto interessanti, che riguardano non solo le persone anziane ma anche i familiari che possono dare una mano. In modo particolare tratteremo quest'oggi della questione del nuovo digitale terrestre, dei bonus, la rottamazione, il decoder e poi degli aumenti terrificanti che sono stati preannunciati e che possono gravare in modo anche pesantissimo nelle tasche dei pensionati, soprattutto i tanti che vivono con pensioni estremamente basse. Quindi Federconsumatori è sempre a fianco a tutti i cittadini e anche alle persone in difficoltà. Allora, incominciamo un po'. Prima ricordiamo istruzioni per l'uso, perché giustamente più volte abbiamo parlato anche insieme, anche in altre circostanze, e tanti dicono: ma come si fa a rivolgersi all'associazione dei consumatori, proprio quella di preciso, e trovare quelle persone? Sembra una domanda banale, ma per molti non lo è. Beh, allora diciamo che noi fortunatamente abbiamo una rete di sportelli capillari, quindi siamo presenti su tutto il territorio della regione con più sportelli proprio all'interno di ogni provincia. Per chi ovviamente volesse prendere contatti con le nostre sedi li può reperire o sul sito internet, che è federconsueneto.it, oppure chiamando telefonicamente la sede regionale allo 041 97 1508, e i nostri incaricati ovviamente vi daranno le istruzioni per poter raggiungere la sede a voi più vicina. Esatto, perché non è solo una sede regionale, ma siete collocati un po' in tutto il territorio. Questo è importante per tranquillizzare tutti, anche le persone anziane. Già qualcosa si può risolvere al telefono. Sì, noi diamo già delle prime informazioni, delle consulenze, ovviamente dipendentemente dalla complessità del caso che ci viene esposto, ma già telefonicamente, oppure per chi volesse anche attraverso mail, diamo ovviamente delle prime indicazioni per poter cercare di farvi risolvere il problema in autonomia, oppure fornirvi delle semplici informazioni o delle risposte alle vostre eventuali curiosità. Allora, chiedo alla regia se già parte con la prima slide, che così ci aiuta a capire già la portata delle diverse questioni che vogliamo affrontare insieme, anche se voi vi occupate veramente di tantissime questioni, quindi non è solo questo uno dei temi. Bonus TV e decoder 2019 o bonus rottamazione TV 2021, questa è la prima questione. Allora, come ben sapete, insomma, siamo in una fase di transizione e di diciamo tecnologizzazione e digitalizzazione del nostro paese. Di conseguenza, come ovviamente è ben noto, ci sarà gradualmente l'introduzione del nuovo digitale terrestre. Ovviamente quindi ciò comporta che ci saranno delle modifiche agli apparati, ovvero alle televisioni, che ci consentono di vedere i canali sul digitale terrestre. Quello che noi abbiamo voluto ovviamente introdurre e esplicitare meglio in questa puntata è ovviamente sono gli incentivi che sono stati messi da parte del governo a disposizione delle persone, perché chiaramente sarà necessario nella maggior parte dei casi come dire, aggiornare i propri televisori proprio per poter fruire in maniera adeguata dei canali televisivi. Ovviamente gli step di transizione per fortuna non verranno fatti automaticamente e nell'immediato. Si parla ovviamente di due fasi diverse. La prima fondamentalmente riguarda la qualità del segnale, quindi avremo dei canali che si potranno vedere in alta definizione, sono di fatto quelli per chi ha già un televisore adeguato che può vedere dai canali 500 in su, e poi ci sarà il secondo step, quello diciamo più importante, dove proprio c'è una migrazione relativamente alla tecnologia del segnale. Ovviamente il primo step verrà fatto entro novembre, solamente per alcuni canali Rai e Mediaset sarà possibile scegliere di anticipare dal 15 ottobre la messa in onda di canali ovviamente in alta definizione, dopodiché da gennaio 2003 in maniera ovviamente graduale si abbandonerà il vecchio digitale terrestre e verrà introdotta la nuova tecnologia del main 10, di fatto il nuovo digitale terrestre. Per poter quindi continuare a vedere la nostra televisione, le nostre famiglie dovranno fare alcune verifiche. La prima verifica è quella relativa alla possibilità di vedere in alta definizione i canali, quindi eventualmente provvedere già adesso a una risintonizzazione dei canali e vedere se è possibile vedere appunto i canali dal 500 in poi. Se così fosse, allora la prima fase di transizione per le nostre famiglie non comporterà alcun cambiamento. Andare oltre i 500
500 e vedere se lo si riesce a vedere. Esatto. Se si riesce a vedere, tranquilli. Se non si riesce a vedere? Se non si riesce a vedere è opportuno ovviamente provvedere all'acquisto di un nuovo televisore o di un nuovo decoder, e in questo caso appunto intervengono i due tipi di bonus che il governo ha messo in piedi. Vogliamo sottolineare che questi due bonus non sono alternativi, quindi coloro i quali hanno ovviamente i requisiti per potervi accedere possono utilizzarli entrambi. Rimane ovviamente valida la regola per la quale è possibile utilizzarlo una sola volta per nucleo familiare. Quindi se ovviamente si fa l'acquisto o di un nuovo decoder o di una nuova televisione, è chiaro che è possibile farlo una sola volta. Abbiamo parlato ovviamente dei due bonus. Il primo è stato introdotto appunto nel 2019 e riguardava il bonus per l'acquisto o di un nuovo televisore o di un decoder adeguato ovviamente ai nuovi segnali, ed è quello di fatto un po' più diciamo anche di valore più basso, che è stato purtroppo abbassato dai 50 iniziali ai 30 euro adesso di agevolazione, e riguarda ovviamente le famiglie che hanno un ISEE inferiore ai 20.000 euro e che acquistano ovviamente un nuovo televisore oppure un nuovo decoder. Ovviamente questa somma viene detratta dal costo dell'acquisto di questi beni. Invece l'altro bonus che è stato introdotto in quest'anno è il bonus rottamazione. Rottamazione significa che praticamente io porto il mio vecchio televisore, e come vecchio televisore intendo un televisore che è stato prodotto e venduto prima del 22 dicembre del 2018, e lo sostituisco con uno nuovo. Questo bonus ovviamente prevede lo sconto del 20% sul valore d'acquisto del televisore, però fino a un massimo di 100 euro. Quindi sul valore aggiunto viene fatto questa integrazione? Cioè, sì, di fatto non è una grandissima... Perché tanti pensano, pago 40 euro, devo metterne solo 10. No, se ipoteticamente se il decoder mi costasse 40 euro, io ne pagherei 10 perché 30 vengono detratti. Se però ovviamente devo acquistare un televisore di nuova generazione, ben sappiamo che i prezzi non sono proprio bassissimi, lo sconto che avrò è del 20%, di fatto più o meno è come se mi venisse scontata l'IVA sull'acquisto del televisore. Bravissima, perché poi l'altra gabola poco piacevole è che questi apparecchi non sono proprio economici, questi di nuovissima generazione, e non è neanche corretto eticamente, insomma, che una persona anche anziana o chi non ha disponibilità economica, si è tenuto bene il proprio televisore, funziona perfettamente, che si trova a dover sobbarcare questa spesa come una tassa sostanzialmente, per poter vedere, una tassa ulteriore per poter vedere la televisione. Sì, purtroppo sì, diciamo che non ci sono sfortunatamente alternative, perché comunque chi vorrà vedere la televisione del futuro sarà comunque costretto a cambiare ovviamente il proprio televisore o acquistare un nuovo decoder. È chiaro che la spesa inferiore è quella del decoder, però molte famiglie si lamentano relativamente al fatto che non hanno un solo televisore ma ne hanno più, e quindi è chiaro che l'investimento comincia a essere soprattutto abbastanza importante. Dopodiché ricordiamo che per quanto riguarda il bonus della rottamazione è fondamentale come requisiti, insomma, essere in regola con il pagamento del canone, e si dovrà dimostrare ovviamente di aver pagato sempre regolarmente il canone del televisivo. Fino a quanti anni prima, antecedenti? Di fatto loro chiedono quello attuale, quindi di essere in regola, di non avere la bolletta elettrica, per cui... Esatto, sì, nella maggior parte dei casi basterà esibire quel documento là, ed è possibile ovviamente beneficiare del bonus o direttamente dal venditore, quindi ovviamente andando ad acquistare il bene presso un rivenditore qualsiasi che aderisce ovviamente all'iniziativa, oppure beneficiare della, diciamo, questa scontistica, se così possiamo parlare, portando un vecchio televisore a rottamare presso dei centri autorizzati e specializzati, perché in tutta questa ovviamente rivoluzione c'è anche la questione della rottamazione dei vecchi televisori, che ci auguriamo ovviamente vengano in qualche modo smaltiti nella maniera più corretta e più adeguata possibile. E quindi un ulteriore problema a questo nuovo step di digitalizzazione è anche un aumento della produzione dei rifiuti. Assolutamente sì, no, sto pensando anche alla produzione di tanti televisori in un momento in cui le materie prime hanno avuto un rincaro così alto, mancano pezzi di ricambio eccetera, quindi anche lì mi viene un attimo di ansia al pensiero. Ci saranno prodotti sufficienti per tutte le domande, forse è meglio muoversi per tempo. La seconda possibilità, abbiamo visto l'ISEE,
E quindi ritorniamo sulla slide, così sì. La riprendiamo un attimo. Invece per quanto riguarda appunto il primo bonus, quello che è stato introdotto nel 2019 del valore appunto massimo di 30 euro, richiede invece la presentazione di un ISEE familiare che deve essere inferiore ai 20.000 euro. Di fatto questo, diciamo, era la prima introduzione che voleva andare, insomma, a sostegno delle famiglie, insomma, un po' più in difficoltà economica, mentre ricordiamo che per quello che è attuale, insomma, l'ultimo bonus, quello rottamazione, non ci sono requisiti di natura economica, quindi può accedervi chiunque. Ribadisco quindi che nel caso in cui una famiglia abbia un ISEE inferiore ai 20.000 euro può acquistare sia il decoder e beneficiare dello sconto di 30 euro, che ovviamente beneficiare anche del bonus rottamazione andando a rottamare la propria vecchia televisione. Ah, quindi in questo caso qui sono cumulativi. Solo in questo caso qua sono cumulativi. Sì. Quindi, però 20.000 euro di ISEE familiare, insomma, sì, familiare implica già una situazione di difficoltà, per cui è anche comprensibile. Avete avuto particolari questioni che sono sorte nel frattempo, dal momento in cui si è preannunciata questo cambiamento? No, diciamo che le lamentele principali sono quelle e le richieste fondamentali sono quelle sull'effettiva obbligatorietà di questo cambio. Molte famiglie in effetti sono ancora un po', diciamo, come dire, allibite, se vogliamo usare un eufemismo, relativamente appunto a questo cambiamento, cioè, che in effetti non è prorogabile, perché siamo abituati, non so, come il discorso del mercato libero, no? Delle energie, prorogato, tutti quanti si sono affrettati all'inizio, poi ormai siamo già alla terza, quarta proroga. Questo non è prorogabile, siamo diciamo certi. Che ci sono già state alcune proroghe dei vari step, infatti sono stati posticipati di qualche mese rispetto a quelli che erano le tempistiche iniziali, proprio per cercare in qualche modo di consentire alle famiglie di adeguarsi in tempo utile per poter ovviamente poi utilizzare il televisore e potersi godere, insomma, quei momenti di svago davanti alla televisione. È chiaro che la questione è in evoluzione, è probabile che un po' tutta la fase di transizione, quella che insomma ci aspettiamo debba finire indicativamente per gennaio del 2023, possa eventualmente ulteriormente slittare, però attualmente ci sono questi bonus e ricordiamo che ci sono fino a esaurimento. Quindi fin tanto che le risorse economiche messe a disposizione ci saranno nel momento... Vuol dire, non che uno si pensa di averlo sempre, no, purtroppo sono fino ad esaurimento delle risorse messe a disposizione del governo, fermo restando che non ci sia poi una successiva volontà di ampliare, di nuovo, insomma, aumentare la dotazione economica e quindi far sì che ci siano ovviamente più persone che ne possano beneficiare. È per questo il motivo per il quale è opportuno muoversi quanto prima. Sì. Assolutamente. Allora, a proposito di penalizzazioni che ci sono nel periodo, tra le tante, c'è anche il rincaro dei prezzi delle bollette preannunciati, il rincaro attuale, altro, lo dicevo prima fuori onda, dei carburanti. La benzina ha raggiunto dei livelli impossibili. Sì. Allora, qual è la situazione? Allora, la situazione al momento, diciamo che possiamo ritenerla ancora preoccupante, con la speranza però che il governo attui quanto prima ovviamente le manovre necessarie per poter far sì che, insomma, le ricadute negative che hanno previsto siano abbattute quanto più possibile. Sarà noto ovviamente, perché ne hanno parlato tutti, di questi annunci relativi appunto ai rincari sul costo della materia prima energetica e gas, che aumenteranno dal 40 al 20%. Secondo una valutazione, una stima che chiaramente abbiamo fatto noi, se la situazione rimanesse così e quindi non ci fosse un intervento da parte del governo per appunto abbassare questi aumenti importanti, le famiglie si troveranno a sostenere un aumento delle uscite finanziarie di circa 110 euro per quanto riguarda le bollette dell'energia elettrica e oltre 280 euro per quanto riguarda la bolletta del gas. Chiaramente ben sappiamo che adesso ci sta alle porte aspettando la stagione invernale, quindi è chiaro che l'aumento e l'utilizzo del gas aumenterà, motivo per il quale, insomma, c'è un aumento anche maggiore relativamente appunto alla bolletta del gas. Presidente, voi a livello nazionale comunque siete sempre molto attivi, oltre che a livello territoriale locale.
Che cosa state facendo come associazione sindacato per questo livello, proprio per capire se c'è margine, se avete avuto delle Allora, come associazione di tutela degli interessi collettivi di fatto, perché vanno a colpire fondamentalmente le famiglie, perché si è parlato per lo più della trimestrale rivalutazione che l'autorità per l'energia elettrica e il gas fa relativamente ai costi della materia prima, perché sappiamo che nel mercato di maggior tutela, che è quello che attualmente viene utilizzato ancora di più dagli utenti, il costo, diciamo, dell'energia elettrica e del gas viene rivisto di 3 mesi in 3 mesi. È chiaro che però l'aumento proprio il costo della materia prima, che riguarda tutti, andrà a colpire non solo le famiglie ma anche le imprese e le industrie, con ovviamente ricadute purtroppo sempre sul consumatore, perché aumentando ovviamente la materia prima è chiaro che indirettamente c'è un aumento di un sacco di costi del trasporto, della distribuzione, della produzione stessa, ed è chiaro che quindi i rincari poi avranno delle ricadute indirette anche sulle famiglie. Quello che noi abbiamo fatto già dal 2018, quindi già non dico prevedendo, però per scongiurare proprio che si verificassero situazioni di questo tipo, noi avevamo presentato una raccolta firme proprio per chiedere al governo una rivisitazione degli oneri di sistema. Se noi prendiamo infatti una bolletta dell'energia elettrica, sistema, pensiamo, quindi quella della parte che non è materia prima, che non è relativa al nostro consumo effettivo di energia. Noi vediamo che con bolletta alla mano il consumo effettivo di energia è una parte della somma totale che poi ci viene richiesta per il pagamento della bolletta, ed è una parte minima, perché oltre agli oneri di sistema ci sono le tasse, ci sono le spese del trasporto, di gestione del contatore, e quindi era opportuno già nel 2018 rivedere appunto la composizione di questi oneri di sistema, che a volte, un po' come riguarda anche la benzina, che è ricca di accise che vanno a rincarare il costo totale alla pompa, che poi l'utente deve ovviamente sborsare, e ricordiamo che attualmente mi sembra ci siano circa 19 accise che gravano sul costo della benzina. 19. Esatto, più ovviamente IVA e quant'altro. Quindi era opportuno rivederle, e molte ovviamente di queste accise e oneri di sistema sono anche desuete e non sono più opportuno ovviamente immetterle nel costo finale al consumatore. Quindi noi avevamo già in qualche modo previsto la necessità di fare una riforma strutturale, quindi non dettata da un'emergenza, ma proprio che nel lungo termine consentisse ovviamente alle famiglie di poter sostenere in maniera adeguata il costo delle bollette, anche perché ricordiamo che a livello nazionale noi attualmente abbiamo 2,3 milioni di persone che vivono in povertà energetica. Povertà energetica significa l'impossibilità di potersi riscaldare d'inverno e raffreddare d'estate o utilizzare gli elettrodomestici in maniera adeguata e dignitosa. Quindi l'impossibilità di accedere in maniera appunto corretta e adeguata alle fonti energetiche di fatto non è solo una questione di vita, come dicevo prima, dignitosa, ma anche una questione di salute, perché chi non riesce a vivere in maniera dignitosa o comunque in un ambiente adeguato, è chiaro che poi ha delle ricadute anche di natura sanitaria. Perfetto. Allora, affronteremo questi argomenti e anche altri in un prossimo capitolo, una prossima puntata, ma è stato importante soffermarsi, e l'importante è intanto ribadire il concetto. Il primo step era quello del decoder, e quindi rinnovare il proprio apparecchio, fare quella piccola verifica oltre i canali 500, eccolo qui, vediamo le slide riassuntive, oppure chiedere il bonus rottamazione TV e quindi attivarsi. Se non avete compreso bene questi messaggi, non vi sono chiari, non sapete qual è la vostra situazione, chiamate naturalmente le associazioni Federconsumatori, che è disponibile visto a livello territoriale in modo capillare, fatevela spiegare bene, non perdete questa opportunità. Anche un piccolo sconto, che come dire togliamo l'IVA, però qualcosa può aiutare quando si parla poi di apparecchi che purtroppo hanno comunque un costo elevato. Allora, Giovanna Capuzzo, Presidente Federconsumatori, grazie del suo supporto. Grazie a voi. Grazie molte, grazie a voi cari telespettatori. Naturalmente ci rivediamo per altri approfondimenti la prossima settimana. La trasmissione però continua naturalmente dopo la pubblicità con le nostre consuete interviste di approfondimento.